Cari amici, benvenuti sul canale e benvenuti a questo nostro nuovo video. Oggi partiamo con un nuovo progetto nella sezione non solo spinning. Parliamo di pesca alla bolognese. Diciamo che chi segue il canale Planet Spin è abituato a vedere dei video dove vengono ricercati maggiormente i predatori con le esche artificiali, e invece per accontentare e andare incontro alle esigenze di una platea più ampia, iniziamo un percorso. In questo percorso ci accompagnerà il nostro amico Andrea Gracco, che dopo vi farò conoscere nei dettagli, ecco, lo conosceremo insieme. Come solitamente succede su Planet Spin, negli altri tutorial che potete trovare sul canale e negli altri video, faremo una serie di video dove passo passo daremo delle informazioni utili sia a chi da poco si sta approcciando o vorrebbe approcciare a questa tecnica di pesca, ma con degli spunti di miglioramento, dei consigli utili anche a chi è già, diciamo, più tecnico, più pratico e cerca, ecco, dei suggerimenti per migliorare la propria tecnica. Mettetevi comodi che partiamo. Oggi è la prima parte della serie Pesca alla Bolognese con Andrea Gracco. Faremo una serie di video dedicati alla teoria e ci saranno anche degli spunti pratici dove metteremo in pratica quello che diremo e vedremo se saremo fortunati, se i pesci collaboreranno. Ecco, lo scopriremo insieme. La prima domanda che faccio ad Andrea è dedicata un po' a quella che è la storia della pesca alla bolognese. Cercheremo di riassumere i concetti anche per non fare un video troppo lungo, anche un po' noioso, no? Quindi andremo direttamente al nocciolo della domanda, focalizzando le informazioni su quelle che sono le informazioni basilari che il pescatore vuole sentire per metterle in pratica nelle proprie uscite di pesca. Dove nasce la tecnica della bolognese? La tecnica della bolognese nasce a Bologna, è una città che non ha mare e molto probabilmente è nata per, diciamo, far fronte a quelle che sono le esigenze di pesca sportive nelle acque interne. Ultimamente, negli ultimi decenni, è stata utilizzata anche a mare e ci dà la possibilità di poter utilizzare terminali sottili, di poter utilizzare galleggianti leggeri e di poter sfruttare completamente le azioni delle canne molto morbide. Dove pratichiamo la tecnica della bolognese? Allora, la tecnica della bolognese, come ho detto prima, nasce nei fiumi, quindi nella maggior parte dei canali, dei fiumi del nord Italia veniva praticata la bolognese. Poi da qualche anno l'approccio è stato quello di portare questa tecnica al mare. Quale zone o quali spot rendono di più la bolognese? Per me gli spot che rendono di più sono ovviamente i porti. Possiamo parlare anche di posti interessanti come le foci, le scogliere, addirittura la spiaggia può essere un ottimo spot di pesca per la tecnica della bolognese. Sono tutti posti che nel giro di qualche tempo visiteremo e faremo insieme per poter capire qual è il giusto approccio dedicato in base allo spot che affronteremo. Allora, per quanto riguarda gli approcci, l'approccio può essere ovviamente sia da terra, quindi sia da riva che dalla barca, perché anche dalla barca ultimamente la bolognese sta trovando una propria collocazione. Ovviamente si può utilizzare nella stragrande maggioranza delle posizioni meteo che troviamo, ovviamente ambientali, perché sia in mare
anche in acqua dolce salmastra, quindi la tortiamo a 360 gradi. Perfetto. Ovviamente l'unico nemico importante della tecnica della bolognese è il vento. E oggi siamo nella giornata Oggi ideale. siamo capitati nella giornata ideale, diciamo, nella giornata dove c'è tantissimo vento, però diciamo ci sta la possibilità comunque di poter mostrare la situazione. Siamo a ridosso del vento, quindi abbiamo il vento alle spalle, possiamo pescare. La prossima domanda che faccio ad Andrea, che nel frattempo sta approcciando le ultime fasi dell'attrezzatura, quindi sta montando l'amo, è quali sono le prede tipiche di questa tecnica. Ovviamente dipende anche dal contesto ambientale in cui siamo, in porto, in foce, in scogliera, dalla barca, da riva, in Sicilia, in Calabria, quindi ogni zona ha le sue prede tipiche che variano in base anche al periodo, alla stagionalità, ma tuttavia dipende proprio anche dalla zona. Però tutto sommato ci sono delle prede tipiche. Quali sono, Andrea? Questa è la domanda che ti faccio, che ti fanno tutti gli amici che seguono il nostro canale. Una delle prede più ambite per quanto riguarda la pesca bolognese è sicuramente la schivola. Poi ci sono i cefali, le orate, i saraghi, le moccure, un pochettino tutti i pesci del sottocosta. Per quanto riguarda invece l'acqua dolce, le prede più ambite sono sicuramente i ciprinidi, quindi partiremo dal barbo, dal cavedano, per finire alla carpa e ad altri tipi di pesce che poi magari ci sarà possibilità di poter curare in un video dedicato. Allora Andrea, siamo giunti alla fine di questo nostro primo video. Ecco, noi però in questo caso stiamo iniziando la pescata, sì. Quindi chissà come andrà questa battuta di pesca. Speriamo di divertirci e di fare anche qualche bella cattura. Speriamo di far divertire pure, oltre che divertirci noi, nel senso che sarà una cosa dedicata anche a far divertire gli altri. Quindi seguite questo nostro progetto su Planet Spin, fateci sapere cosa ne pensate in merito a questa nostra nuova avventura e noi ci vediamo il prossimo video. Nel frattempo prepariamo già un po' il letto di pastura, un po' di pasturazione, vediamo se qualche saraghetto che prede ci stanno. Io penso che stasera approcceremo a spigole e a cefali e qualche orata. Quindi lo scoprirete nella prossima avventura, sempre Certo. su Planet Spin Fishing, qui con Andrea Gracco. Ciao ragazzi, alla prossima. Un abbraccio a tutti!